Musica Di Matteo quello di Chiellini, vediamo è tutto pronto, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto giocatori del Chievo contro quattro della Juve bello, il traversone centrale per il compito di Chiellini, palo testa, gol, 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 gol Paolino De Ceglia in gol la Juve in gol è il primo gol di De Ceglia in Serie A con la maglia della Juve ne aveva siglato uno soltanto in Serie B pazzi a tutti, pazzi a Paolino Rigoni grazie a tutti